derby ligure delle due riviere al Ciccione d'Imperia e nerazzurri reduci da 7 punti nelle ultime 3 gare ricevono il Sesto Levante di Fossati che si presenta forte, di 4 risultati utili consecutivi servono punti salvezza ai padroni di casa, ma partono forte gli ospiti con il tiro di Cirincione parato da Bova. L'estremo difensore locale classe 2002 non ha difficoltà anche a neutralizzare la conclusione debole di Bianchi dai 18 metri. Il terzo tentativo però è quello buono per gli ospiti con la sponda di Mesina per il diagonale di Cirincione. 1-0 per il Sestri Levante, un tiro cross di Lupoli che mette in difficoltà Salvalaggio alla prima immagine del secondo tempo del nostro Fabio Molinari, la seconda è la frittata della difesa locale del portiere Bova che spiana la strada del gol a Mesina e dei 3 punti ai corsari, anche perché sullo 0-2 l'Imperia sbanda e dopo la conclusione di Lupoli che termina a fil di palo al 76esimo Gualtieri per Mesina, il numero 9 è letale in diagonale e la gara è virtualmente archiviata per il rossoblù con l'orgoglio l'Imperia nel finale, 3 tentativi sventati da Salvalaggio, poi arriva il gol della bandiera per gli imperiesi con Cappelluzzo che sul filo del fuorigioco batte l'estremo avversario, giusto il tempo di vedere il palo di Marquez per il Sestri, poi i 3 punti se ne vanno sulla 10 direzione Levante. Imperia che non può più sbagliare, settimana prossima trasferta a Vado.